Ciao ragazzi, passo dopo, passo dopo. Caro Giosuè, qui in Benin ormai conosco tutti. E oggi ho una storia incredibile da raccontarti. Un po' pas italien. Tu hai raison, mais tu vas comprendre, ne t'inquiète pas. D'accord. Il mio nome è Giuseppe e ho una missione: girare il mondo per incontrare i personaggi più straordinari del pianeta e fargli una semplice domanda: cos'è per te la felicità? Benvenuti nel progetto Happiness. Lo so, vi starete chiedendo tutti, ma dove cavolo è il Benin? È la stessa domanda che ho fatto io ai ragazzi di Emergenza Sorrisi quando mi hanno proposto di raccontare la storia delle spose bambine in Benin. Ma a questo ci arriviamo dopo. Il Benin si trova qui. Ex colonia francese, ottiene l'indipendenza solo nel 1960, diventando una repubblica con una popolazione di circa 12 milioni di abitanti. Oltre ad essere stato lo snodo per eccellenza durante la tratta degli schiavi ed essere la culla della religione voodoo, purtroppo questo paese è famoso per un'altissima percentuale di spose bambine. Io mi trovo precisamente nella città di Cotonou. Questa è la seconda missione che faccio con i dottori di Emergenza Sorrisi. Qualche mese fa sono andato con loro in Iraq per documentare come operano i bambini con malformazioni al viso nei paesi più poveri e pericolosi al mondo, per farli sorridere di nuovo. Questa volta invece ho una missione dentro la missione. Mentre i dottori opereranno come sempre più bambini possibile, io dovrò riuscire a documentare il fenomeno delle spose bambine. Purtroppo i matrimoni di bimbe così giovani producono gravidanze troppo precoci, che causano spesso la malformazione che poi i dottori devono operare. Questi matrimoni forzati sono vietati dalla legge, ma nei piccoli villaggi è ancora oggi una tradizione ampiamente comune a causa della povertà. Per scoprire di più su questo fenomeno verrò aiutato da Augustin, che mi farà entrare nel suo villaggio per vedere con i miei occhi quello che succede. La prima tappa è il mercato di Calavi. Vi posso dire che non vedo neanche un turista. Sono l'unico in zona, infatti ho gli occhi un po' puntati addosso, però vediamo cosa succede. Ci sono soltanto donne che vendono, perché per una legge del re mi hanno spiegato che soltanto le donne possono vendere tutto quello che portano gli uomini dalle campagne, dal mare, quindi le donne vendono il pesce, le verdure, mentre gli uomini le portano al mercato. È come se per legge si dovessero dividere i compiti. Nessun uomo può vendere, ma soltanto portare la materia prima. Purtroppo però a ogni bancarella noto che ci sono delle bambine che lavorano duro e generalmente sono proprio loro le vittime dei matrimoni precoci. Non potendosi permettere un'istruzione devono lavorare, ma non guadagnando abbastanza diventano un peso per le loro famiglie. Quindi spesso i genitori decidono di darle in sposa uomini anche di 60 anni affinché si occupino del sostentamento della ragazzina. Queste bambine non hanno altra scelta che obbedire. Sono sacrificate affinché i loro genitori possano crescere e far andare a scuola gli altri fratelli, di solito maschi. La situazione è un po' particolare perché di solito non si potrebbe riprendere niente, siamo al mercato di Gambì, però la nostra guida è del posto, quindi possiamo riprendere. E la cosa più interessante è, vedete che la situazione è un po' così. Non so quanto stiamo rischiando, non lo sto capendo perché siamo protetti da almeno 3 persone che ci seguono, ma mentirei nel dire che mi sento assolutamente sicuro. L'odore è fortissimo e pungente perché la puzza del pesce si mischia con il fango. Onestamente non so che pesci siano, ma sono freschissimi, sono ancora vivi, sono stati appena pescati. E tutto il pesce qua è fresco, i gamberetti si muovono, i granchi si muovono, è tutto freschissimo. Ma la cosa più interessante è che ogni donna, ogni viso è marcato dalle cicatrici, soprattutto qui, che sono delle cicatrici che vengono fatte da piccoline durante dei riti voodoo. Riguardano una divinità particolare, quindi se c'è una cicatrice qui è una divinità, se ce ne sono 2 sono divinità diverse. Ed è molto interessante perché ognuna di loro ha queste cicatrici. La telecamera qui non è ben vista. Alcune donne del mercato addirittura pensano che se riprese la loro anima verrà intrappolata per sempre. Altre invece sembrano più incuriosite, come la matriarca del mercato, elegante e silenziosa. La sua presenza però si sente.
Dalla sua bancarella, proprio nel punto centrale di questa baraonda, controlla e gestisce tutto il commercio del pesce. Vorresti vedere video inediti delle mie avventure? Questi reportage sono così intensi che è difficile condensare tutto in un solo episodio. E così ho deciso di condividere contenuti extra su Patreon. Ci ha portato nel posto più chic, perché avevo detto che io offrivo io. Vediamo cosa ci combina. Avrete accesso al backstage dei reportage, approfondimenti e video che non posso condividere qui su YouTube. È la cosa più secca che abbiamo mangiato. Vi lascio il link in descrizione se vi va di saperne di più. E vi auguro un buon proseguimento con questo episodio, perché adesso c'è una scena che mi emoziona tantissimo. Incredibile, qui invece vendono il carbone. Praticamente questo sarebbe la loro bombola del gas. Ognuna di queste gli permette di cucinare, quindi le donne vengono al mercato, prendono il loro sacchetto per poi cucinare a casa. No, vieni dentro, guarda che roba. Wow, è pieno di bambine che lavorano qua. È pesantissimo quel sacchetto e lo stanno muovendo loro. Sono pieni di carbone, mi sembra di tornare indietro di 500 anni. Est-ce que je peux entrer? Bonjour. Je vous aide? Non ho parole. Questo non cambierà niente, ma mi dispiaceva fargli muovere un sacco così. È pesantissimo, io da solo non ce la farei. Tu parli francese? No? Moi? Giuseppe? Attends. La mano è completamente nera. Completamente nera. Mais ce travail c'est trop dur. Nous, on est africains. Ouais. C'est normal ici. Ils vont pas à l'école. Non. Et tu penses que pour toute la vie, ils feront ça? Ils commencent pour apprendre les commerces, pour faire les commerces. Ah. Quand ils grandissent, elles aussi, ils vont commencer. Est-ce que tu peux faire moi un plaisir? Est-ce que tu peux lui demander qu'est-ce que c'est la félicité pour toi? Il s'appelle Séverine Ouroun. Il disait ce qu'il est en train de faire là. Il est en train de prendre comment elle aussi, quand il grandit, comment il va faire son commerce, quoi. Non so neanche come sentirmi, mi sento il classico italiano stupido che si scandalizza per problemi che in realtà sono la normalità nel terzo mondo, e abbiamo appena finito di parlare, si sono rimessi a lavorare subito, come se fosse normalissimo. E Agustin gli ha chiesto se loro andassero a scuola, chiaramente hanno detto di no, poi gli ho chiesto di chiedere se le piace quello che fanno e lei ha detto sì, vabbè, cosa mi deve dire? Però è impattante vederlo con i tuoi occhi. E che cos'è per loro la felicità? Dicono di essere contente di lavorare per imparare un mestiere, ma è un mestiere che garantirà loro la sopravvivenza. Qui l'equazione è facile: felicità uguale sopravvivenza. Perché è questo che fa la povertà. La povertà per prima cosa porta via i sogni e quindi resta solo sopravvivere. Abbiamo trovato una bambina che ha la mano bruciata probabilmente e le abbiamo detto di venire all'ospedale perché in realtà credo che abbia un'ustione molto simile a tutte quelle che curano i dottori. Quindi noi siamo qui seduti sulla barca, abbiamo notato e abbiamo detto di venire. Adesso lei deve parlare con i suoi genitori e capire se loro sono d'accordo, perché certe volte sono un po' scettici, e la portano all'ospedale. Vendredi? Samedi. Samedi. Sabato, l'ultimo giorno. Est-ce que je peux voir? J'ai fait une photo, ok? Ok, merci. Ho fatto una foto per i dottori di Emergenza Sorrisi, così magari vedono se possono fare qualcosa per questa bambina. Io credo di sì, cioè, chiaramente non ne so nulla, però ne ho viste tante quando eravamo in Iraq che erano simili. Adesso lei, la mamma, è venuta a parlare con Agustin e Agustin gli ha spiegato cosa fanno all'ospedale, che sarà tutto gratis. Agustin conosce una famiglia che ha deciso di far sposare la sua bambina di 13 anni con un uomo di 50. Stiamo andando a casa sua per incontrarla e parlare con i suoi genitori.
Merci. Bonsoir, bonjour. Bonjour, bonjour. Ma quoi de non? Chawan yo, rombi. Alors qu'on chawan ni. Comment tu t'appelles? Merveille. Merveille. Mande ya bobe non. Et là il côté ania. Merveille, je m'appelle Merveille. Merveille. Mande ya bobe non. Quel âge as-tu? 13 ans. 13 ans. Donc tu parles français un peu? Un petit peu. Mais et toi, tu vas te marier? Tu ne veux pas te marier? Mais t'es pas... C'est oui ou pas? Et non. Non. Tu ne veux pas te marier? La fille disait qu'il ne veut pas aller marier à d'autres. Quelqu'un veut continuer pour son travail, c'est qu'il est en train de prendre. Ouais. Et son papa avec maman disait qu'obligatoire, il doit aller. Ah, il doit aller. Ouais, il doit marier obligatoire. Agostà mi ha appena spiegato che la bambina ha 13 anni e vorrebbe restare qui a casa. Lei fa come lavoro, sta facendo un corso per diventare parrucchiera, però non hanno i soldi i genitori e quindi vogliono farla sposare con un signore di 50 anni che così la può mantenere, perché i genitori non riescono ad dargli un futuro migliore, quindi il papà pensa che la scelta migliore sia farla sposare con questo signore. Però lei dice, cioè ce l'ha proprio detto adesso, che non vuole sposarsi con suo papà. Cioè non vuole sposarsi con una persona che ha l'età di suo papà. Et son papa est en train de dire qu'on ne peut pas mettre tous les enfants de l'école. L'école chez nous ici, ça coûte cher. Et c'est son frère, il vient à la maison pour lui apprendre. Si c'est, quand il est en train de faire l'apprentissage, il doit apprendre, connaître un peu, écrire son nom. Quelque part, s'il prend les clients, les gens ils veulent faire les tresses, là, il va mettre un nom ou bien. C'est ça, jean frère. Est-ce que awulo oson no ma kwana ye ka ya forcer la yan se yan do so din de na ba ilo ale ha ahon ayan so sin ahon aga hon de bo ne bo na do ile. Il disait, je lui posais si allait les policiers, les policiers vont arrêter son maman du papa, il dit, il s'en fout de ça. Lui il veut continuer pour son travail quoi. Però la situazione è stranissima perché praticamente lui mi sta dicendo questa cosa davanti ai genitori, è come se i genitori sapessero già che lei non vuole assolutamente e che quando verrà, cercheranno di farla forzatamente sposare con qualcuno, lei scapperà e andrà dalla polizia. Però sono tutti tranquillissimi davanti a questa possibilità, cioè nessuno sta facendo una smorfia, né la mamma né il papà, sono tutti tranquillissimi. È strano, è una situazione molto, molto particolare, non so come leggerla. Si la petite fille reste enceinte très tôt, c'est un problème pour eux ou pas? Il disait que lui connaît les filles, les tisanes. S'il même la fille a tombé enceinte, il va donner les tisanes, les médicaments traditionnels, les médicaments de chez nous. Et qu'est-ce qu'ils font, les tisanes? Les tisanes, c'est pour protéger les bébés dans leur ventre. Bien accouché. Et bien l'accoucher. Quand il veut faire une accoucher, le bébé va rester petit pour sortir. Et après, il va grandir. Ok, tu comprends ce que je dis? J'ai compris. Par exemple, c'est ça. C'est ça, ils ont en train de préparer. Ils mettent l'eau dedans et tu bois, ça guérit du malade. Questa spero che non me la voglia far bere a me. Però ecco a beve lui. Vediamo l'odore, sentiamo l'odore com'è, ma lui se la sta scolando tutta, senza paura. Poi la butta a terra, credo sia un rito. Qu'est-ce qu'il veut dire ça? Je fais les prières, je suis contact avec celui qui est mort, celui qui lui donne les pouvoirs. Il a pris ça chez son papa. Il a pris ça chez son papa. On doit le remercier à esprit. Celui qui lui... Par exemple, je te donne un exemple. Toi, tu es un journaliste. Au moment où tu as placé ta fille ou bien un garçon dedans. Et quand tu es mort, ta fille l'appelait les relais. C'est comme ça. On a parlé avec l'esprit. Il padre ha due mogli, una vive di qui, una vive di là. E i bambini credo dormano qui. Il dort dans la mosquée. Avec les nattes. Cioè, ci sono così tanti tessuti uno sopra l'altro che non so dove dormino, ma c'è una rete per le zanzare che mi hanno morso, soprattutto c'è un caldo, ragazzi, incredibile. Ça, c'est son pouvoir, c'est les médicaments dedans.
Ok. Quand il amène les maladies, il regarde ici. Si c'est les maladies envoyées pour quelqu'un, lui il va savoir comment, quel fait il va faire pour guérir les gens. Et ça c'est voodoo. C'est pas comme vaudou, c'est un pouvoir. Ok, pouvoir, Ouais, ouais. ok. Non so se i rumori siano necessari, ma a me è fortissimo. Credo si debba fare il rumore. Adesso dobbiamo incontrare il presidente di Emergenza Sorrisi del Benin e andare con lui in una scuola per fare della sensibilizzazione, quindi è una scuola di Gambì dove lei però non può andare perché non ha i soldi e lui farà una classe, terrà una classe di sensibilizzazione contro i matrimoni precoci. C'è sicuramente la povertà alla base della pratica dei matrimoni precoci, ma certamente c'è anche una condizione della donna che, come in altre parti del mondo, deve ancora fare dei passi avanti importanti. Questo incontro mi ha fatto capire che anche le vittime come Marvey sanno esattamente a cosa vanno incontro, eppure spesso non hanno altra scelta che subirlo. À cause de la pauvreté, certains parents acceptent que les enfants âgés de 13 ans, 14 ans aillent en mariage forcé. Est-ce que cet enfant qui va en mariage pourra supporter la grossesse? On ne peut pas. Tu ne peux plus aller à l'école. Parce que quand tu tombes enceinte, il faut faire 9 mois de grossesse. Et il faut rester à la maison pour garder l'enfant parce que si tes parents n'ont pas l'argent pour garder pour toi, dans ton avenir, tu ne peux plus continuer tes études. Donc, si papa dit qu'il faut aller en mariage parce que le monsieur a l'argent, il a beaucoup d'argent, on va te donner un mariage pour que tu puisses supporter tes études, il faut dire non. Il faut dire maman, non, je dois continuer mes études. Je dois devenir docteur, je vais devenir journaliste demain, je vais devenir sage-femme, je vais devenir ministre, je vais être président de la République. Alors, on ne doit pas limiter mon avenir. Je dois étudier. Maman, permettez que j'aille étudier. Ormai lo abbiamo capito. Il problema delle spose bambine è una delle tante conseguenze della povertà. È la mancanza di possibilità economiche a portare molti dei genitori a compiere questa scelta. Non è solo una questione culturale. E la sensibilizzazione che fa Emergenza Sorrisi non può certo risolvere un problema economico di un intero paese, giusto? Giusto. Da sole le parole non possono risolvere, però fanno una cosa molto molto importante. Forniscono un'alternativa, uno spiraglio, perché il fatto stesso di sapere di avere un diritto può essere la finestra su una possibile via d'uscita. In altre parole, il cambiamento non sarebbe nemmeno possibile se non si insegnasse a queste bambine che loro hanno il diritto di rifiutarsi, il diritto a immaginare un futuro. E da queste parti vi assicuro che può fare tutta la differenza.